Si muove la città Ma perché ti fai trattare così? Ma che portico, mi hai capito io Te però sei in tempo Ma dove sei Anna? Pure te Anna Un film di Paola Cortellisi C'è ancora domani Dal 26 ottobre al cinema Cara Paola Cara Vision Distribuzioni Sono allo Starplex Culliver E tanta MMM E sono tanto contento Di oggi come è andata La conferenza stampa L'ho seguita online Non vedo l'ora di vedere Il tuo film su questo schermo Abbiamo aperto le prevendite Allo Starplex Culliver di Roma E il film è stato accolto In una maniera fantastica A Riccione Al Festival del Cinema di Roma Io non so più che inventarmi Vi aspetto in sala Venite in numerosi Dal 26 ottobre Abbiamo messo Sala 1 E Sala 2 Carissima Paola Sto al lavoro Oggi Era tutto pieno Non sono riuscito A prendere i biglietti Per c'è ancora domani Tante M E spero che la M di domani Al Giulio Cesare Mi porti Anche a me un po' di fortuna Sto scalpitando Sto scalpitando Dall'ora di vedere I cani quanto so belli C'hanno tutti i denti Ma tanti Più di noi Tutti dovete schiattare Perché mi piace Sposa un signore Non pensente come voi A miserabili Se penso che Quando te ne andranno Ci sarà più una donna Di entrare a sta casa Me ne vento ogni mattina Da 30 anni Mi sono distratto un attimo E quello ti sei rubata Questa si chiama Fiducia Perché non è che abbiamo visto Il film Però grazie davvero Con tutto il cuore Io Sono molto confusa In questo momento Grazie Grazie Che mi hanno imparato a scuola Abbiamo fatto i fedici Le cupole Io ti mando a scuola Per studiare tutto Pure gli uccelli Quali sono i fenicotteri Guarda Non c'è di canna più Lora E chi t'ha detto Lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi Che mi rubo qualche sordo Dai lavoretti mia Non ho capito come rubi Sono i sordi tuoi Ci sta la posta E per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella E' proprio a lei che penso Si muove la città Ma dov'è vero? Ma che stai a... Ma perché te fai trattare così? Ma che vuol dire? Ho mai capito io Perché mi perderò Deve rossa il tempo Ma dove sei Anna? Pure di Anna Capire che stanotte Non ci serve È la notte dei miracoli Fai attenzione Fai attenzione Fai attenzione